da quando ho conosciuto l'arte Sacella è andata a una prigione rappresenteremo sulle tavole del nostro parco scenico un'opera di Shakespeare, Giulio Cesare Guantario Bonetti, nato in 16971 Quanti secoli a venire vedranno rappresentata da Tori questa nostra grandiosa scena i regni non ancora nati i linguaggi non ancora impettati E quante volte Cesare dovrà sanguinare sui sceni dei teatri come anche qui, oggi in questo nostro carcere E' brutto i suoi amici Su un uomo non è un uomo E' brutto i suoi amici